10 5, 4, 3, 2, 1 Vai! Venti, destra 3 meno, gira, lunga lunga, apre, 50 Ritardo e sfiora, sinistra 5 meno, meno 100 E la freccia imposta, sinistra 3 meno, lunga lunga, gira Chiusa, aggancia l'albero all'interno Gira, aggancia l'albero all'interno, 40 Sfiora, acceno, sinistro, subito sacrifica, aggancia, destra 3, vai E sfiora, acceno, sinistro, tieni In, sacrifica, aggancia molto, destra 3 più, vai 3 più, vai, 150 Destra 5 meno, meno, 40 E la freccia, ritardo e sfiora, sinistra 3 meno Più dal quarto Piri, vai dentro, 50 Più dal quarto Piri, vai dentro, 50 Palo, destra 3 più lunga, gira Chiude al paletto interno Tieni e continua a chiusa Chiude al paletto interno, tieni e continua a chiusa 30 Sfiora, sinistra 4 meno, tieni, allunga Molta attenzione, subito, destra 1 su Pivio Subito 1 su Pivio 30 destri Sfiora, acceno, sinistro, 70 a vista Molta attenzione al muro, anticipa Sfiora, sinistra 4 meno, meno Subito Sfiora, destra 3 e sinistra 3 più In destra 3 meno, meno, chiusa 3 meno, meno, in acceno, sinistro 20 E attenzione Sfiora, sinistra 2 più Su Pivio, 10 destri Sinistra 4 chiusa, due volte Continua, vai, 30 Salta, attenzione Sfiora, sinistra 4 meno, meno Subito destra 2 più Subito 2 più In sinistra 3 buona, vai 20 3 buona, vai, 20 Destra, sinistra 3, taglia, apri, vai 40 E sfiora, destra 3 meno, meno Per sinistra 3 3 meno, meno e sinistra 3 E destra 3 più, 30 sinistri E al palo, destra 3 secca Mi lasciano sinistra e chiudo il vuoto Non ci credo, non ci credo Siamo uno meglio Uno meglio al migliore Ma ma guarda tu Mi devo fermare, però non ce la faccio Mirko No, usciamo, usciamo Usciamo con la dietro No, non ce la faccio Mirko Ma la reggo Non la reggo Non la tieni? Fermati allo stop allora Intanto mi fai figlio i guanti Vedi? Vai, vai Fermati allo stop Ma non ci credo Destra 1 su bivio Prepari qua Sì, sì, vai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti